cosa sia intuizione e come sviluppare la propria intuizione e riconoscerla. Intuizione è una forma di sensazioni molto strana. Per esempio, una volta ero a Sri Lanka e c'era la guerra civile. Io ho deciso che voglio visitare tutti i templi di Sri Lanka e andare a girarla tutta via per guardare queste bellezze di statue di Buddha. Allora ero in buddismo. Quando siamo seduti nel taxi, il taxi era fatto di materiale molto strano, molto strano lì da raccontare. Io sapevo benissimo che nonostante questa guerra e noi corriamo sotto le pallottole, non mi toccherà, che non mi succederà nulla. E così è stato.